piuttosto. Dove sono Lisandro e la Bellernia? Tu mi avevi detto che erano fuggiti in questo bosco, io sono accorso! Ma lei non c'è. Mi sembra di impazzire. Lasciami solo, vattene fuori un giro, vai lontano! Ma sei tu che mi attiri, tu, calamita senza cuore. Ma non è povero ferro quello che attiri, perché il mio cuore è di schiettissimo acciaio. Perdi la tua forza d'attrazione e io perderò la forza di seguirti. Io che ti attiro. Io che ti seduco. Ma se io con lealtà ti dico che non ti amo, né potrò mai farlo. Ed è anche per questo che ti amo sempre di più. Sono come il tuo cane e Demetrio, più tu mi bastonerai, più ti accarezzerò. Trattami come tratti il tuo cane. Disegnami, picchiami, smarriscimi. Ma consentimi, indegna quale io sono di seguirti. Quale peggior posto posso chiedere al tavolo? Ma d'altronde, quale altro posto più alto riguarda me che di essere trattata come tu tratti il tuo cane? Non tentare troppo l'odio dell'animo mio. Il solo guardarti mi indispone. E a me indispone il non guardarti. Tu abusi troppo della tua modestia. Tu lasci la città, ti comprometti con chi non ti ama, tu affidi il tesoro della tua virginità all'oscurità della notte, al malsano consiglio di un luogo deserto. Sono custodita dalla tua virtù. Non v'è oscurità quando vedo il tuo volto, e quindi mi par di non esser di notte. Né in questo bosco mi manca la compagnia, che per me tu sei tutto il mondo. E come potrei dire di essere sola, quando tutto il mondo mi sta guardando? No. Io ti lascio qui, da sola, nel bosco, in balia delle belve feroci. Le più feroci non hanno un cuore come il tuo. Fuggi quando vuoi e la storia sarà invertita. Apollo scappa e Dafne lo rincorre. La colomba insegue il grifone. La mite cervo che corre ad afferrare la tigre. Vana corsa quando la vigliaccheria ci insegue e la prudenza fugge. Basta, basta! Non rimarrò più qui ad ascoltare i tuoi discorsi. Io adesso me ne vado. E tu non provare a seguirmi! Perché anche se siamo in un bosco, sarei capace di farti del male. Ma di male me ne hai fatto nel tempio, per le vie della città, per l'aperta campagna. Ah, Demetrio, i tuoi torti fanno scandalo nel mio sesso. A noi donne non è permesso combattere per amore come lecito agli uomini. Siamo state create per essere desiderate, non per desiderare. Oh, guarda, uno scoiattolo. Ti seguirò! E l'inferno mi sarà un paradiso se morirò colpita da mano tanto amata.